Gusi è l'applicativo di Regione Veneto per l'accreditamento e la gestione degli utenti, propedeutico e indispensabile per accedere ai servizi offerti dal SIU. In questo video tutorial verrà mostrato il processo per l'ottenimento delle credenziali di accesso e le successive funzionalità per la gestione del profilo utente. Gusi è raggiungibile all'indirizzo siu.regione.veneto.it/Gusi. Nella schermata iniziale sono possibili 3 differenti azioni. Accesso per utenti già registrati. Registrazione per l'accesso autorizzato per utenti non ancora registrati. E recupero richiesta. Verrà mostrato ciascuno dei 3 percorsi partendo dagli utenti non ancora registrati. I soggetti che possono richiedere le credenziali sono enti o imprese che compileranno la domanda su SIU in maniera autonoma, con un profilo utenza di impresa o ente. Soggetti giuridici delegati da altri soggetti che intendono accedere ai fondi con un profilo utenza delegati. Dopo aver selezionato il pulsante Registrazione per l'accesso autorizzato, il primo form richiede i dati dell'utente persona fisica che ha potere di firma e che rappresenta l'ente, l'impresa o il soggetto giuridico delegato per conto di un altro soggetto giuridico. L'utente sceglie quale soggetto giuridico rappresentare aprendo il menu a tendina in qualità di. L'opzione rappresentante legale, incaricato dell'ente di formazione, va scelta solo nel caso in cui il bando sia riservato esclusivamente agli enti di formazione. Per continuare è necessario compilare i dati anagrafici del soggetto giuridico che si rappresenta e indicare la casella di posta elettronica dove verrà inviata la conferma di avvenuta ricezione della richiesta. Successivamente va indicato il profilo di utenza. Qualora la richiesta venga effettuata in qualità di rappresentante legale incaricato di ente o impresa, il profilo di utenza da scegliere è per conto dell'impresa o ente o struttura organizzativa che rappresenta. Se invece viene avanzata da rappresentante legale incaricato di soggetto giuridico delegato, il relativo profilo di utenza da associare è per conto di soggetti che hanno conferito apposita delega. Nel caso in cui un'impresa deleghi un soggetto giuridico terzo, le credenziali devono essere richieste solo dal soggetto giuridico delegato. Proseguendo, occorre inserire l'area servizi, cioè il programma operativo o fondo del bando da associare alla domanda che si dovrà poi compilare su SIU, ad esempio FESR o FSE. L'utenza sarà poi abilitata solamente all'area servizi scelta in questa fase. Nel caso in cui l'utente debba compilare una domanda su SIU associata a un'area servizi diversa, potrà richiedere l'abilitazione tramite la funzionalità Nuova richiesta. Scelta l'area servizi, l'applicativo proporrà la sottoarea servizi e il destinatario richiesta da opzionare. Valorizzati tutti i campi, è necessario fare clic su Procedi. In questa schermata il sistema propone in automatico i dati del soggetto che sta compilando la richiesta. L'utente può decidere se confermarli o eliminarli. È obbligatorio censire almeno una persona, con la possibilità di aggiungere eventualmente ulteriori soggetti da abilitare ai servizi richiesti. Per proseguire è necessario selezionare Procedi. A questo punto, se l'utente ha indicato il profilo di soggetto delegato, compare la schermata in cui indicare l'elenco delle deleghe possedute per accedere ai servizi del SIU per conto terzi. L'utente dovrà compilare tutti i dati anagrafici per ciascun soggetto delegante e selezionare il tipo delega, che restituisce l'elenco dei bandi attivi in base all'area scelta. Per proseguire è necessario selezionare Procedi. La richiesta risulta ora registrata con uno specifico numero identificativo, che è fondamentale conoscere per un suo eventuale recupero. È consigliato verificare i dati inseriti premendo Stampa provvisoria, correggere eventualmente i dati e successivamente procedere alla conferma della richiesta. A questo punto, tramite il pulsante Download richiesta, l'utente scarica il PDF, procede a firmarlo digitalmente in formato P7M CADES e lo ricarica premendo il pulsante Allegati. Solo dopo aver letto l'informativa sarà possibile inoltrare la richiesta. L'utente riceverà le credenziali all'indirizzo email OPEC indicato in sede di compilazione.
effettuato il download del modulo della richiesta in formato PDF e firmato digitalmente in formato P7M CADES, il firmatario dovrà caricarlo nella sezione Allegati. Qualora compilatore e firmatario siano due soggetti differenti, il compilatore dovrà zippare il file precedentemente scaricato e inviarlo al firmatario. Quest'ultimo dovrà estrarre il PDF, firmarlo digitalmente, zippare il P7M CADES e inviarlo al compilatore, che estrarrà il file e lo caricherà infine nella sezione Allegati. Dalla pagina iniziale del GUSI, siu.regione.veneto.it/GUSI, dopo aver cliccato Accesso per utente registrato, la pagina propone 4 modalità di accesso. L'utente già registrato accederà tramite le credenziali ricevute da Regione Veneto. Anche se già in possesso di credenziali, è possibile scegliere una delle altre modalità di autenticazione, SPID, CIE o CNS. Dalla home page è possibile l'utilizzo delle funzionalità Gestione richieste, Modifica dati ditta per modificare i dati anagrafici, Mandati deleghe per gestire i dati delle deleghe associate alle singole imprese, Disattivazione account per disattivare l'account con cui si sta operando. Entrando in Gestione richieste è possibile inoltrare una nuova richiesta, ad esempio aggiungere un'area servizi differente rispetto a quella indicata nella richiesta iniziale, aggiungere nuovi soggetti associati all'utenza, ricercare le richieste compilate e non ancora evase, recuperando le informazioni già inserite e salvate, rinnovare le deleghe scadute o in scadenza. Qualora la procedura di registrazione non sia ancora stata completata, è possibile recuperare la richiesta in compilazione tramite il pulsante Recupero richiesta. L'utente inserisce il numero della richiesta precedentemente confermata e il codice fiscale del richiedente e fa clic su Procedi. Per completare la procedura sarà necessario caricare la richiesta firmata digitalmente e leggere l'informativa. Solo allora comparirà il pulsante Inoltre richiesta. I cittadini privati accederanno direttamente al SIU tramite le credenziali SPID, CIE e CNS. Non è più necessario richiedere nuove credenziali tramite il GUSI. GUSI, l'applicativo di Regione Veneto per l'accreditamento e la gestione delle utenze per l'accesso a SIU.